Un anno da commissario, 5 da presidente, Antonio De Simone, da 6 anni alla guida dell'Authority di Messina e Milazzo, traccia un bilancio del suo primo anno di commissariamento. Un anno importante che avrà come fine ultimo quello di far transitare l'autorità di Messina nella mega Authority del Tirreno, con Gioia Tauro come porto core. Parte da lontano De Simone, parte dall'adesione di Messina all'area logistica integrata del quadrante sud-orientale della Sicilia, progetto che si propone di definire nell'area una strategia condivisa per lo sviluppo in particolare del sistema portuale, trasportistico e infrastrutturale, e dall'adesione all'ali di Gioia Tauro affinché Messina e Milazzo possano davvero realizzare la loro vocazione a diventare cerniera trasportistica naturale fra Sicilia e continente, fra est e ovest del Mediterraneo. Proseguiamo inoltre, continua De Simone, nella nostra azione quotidiana di promozione dei settori portuali strategici a partire dal crocerismo. In tale ambito siamo attivi su più fronti, a partire proprio dall'infrastruttura dei porti, con la progettazione del nuovo terminal crociere e le procedure relative all'ampliamento e rettifica delle banchine di arriva a Messina, così come a Milazzo la realizzazione di un pontile per consentire l'ormeggio all'esterno del molo foraneo di navi da crociera e l'allargamento dello stesso molo al fine di avere maggiori aree a disposizione per il crocerismo. Si accelera poi su tutti i grandi progetti seguiti in quest'ultimo quintennio. Il piano regolatore del porto di Messina è ormai alla fase approvativa finale e il lavoro al pontile di Giammoro stanno per iniziare, come pure sta cercando interlocuzione con gli uffici regionali per definire e portare a termine il banchinamento e i fondali del porto di Milazzo. Prossimo obiettivo è il nuovo porto di Tremestieri, la cui realizzazione è comunque in capo al comune, ma che vede l'autorità portuale rispettare la tempistica delle azioni affidategli, come l'attività di esproprio delle aree interessate dal progetto.